Io non vedo giusto. Ragazzi, soprattutto mia figlia, aveva un desiderio di fare delle cose. E allora ci ho detto, ma pensiamo a qualcosa di veloce. No, se me l'avessi detto prima magari avrei detto di no, invece così devo farlo e basta, devo salire e basta, quindi sono salita e basta. Quando ho vissuto, te l'ho visto vedere che Mauro che salivano perché si sono alzati di loro, sono sempre più piccoli, talmente da Paola. Federica e Mauro abbandonano come direzione ragazzi. Io sì, completamente, ma è una fotografia di nuovi anni 70, per quei sorrisoni senza niente dei campioni degli anni 70, sì, no, i fight, Strasbourg, che delle nostre figure. Lì ci va. Prendiamo al power play degli americani con la Power che fa girare il disco. Power, vai sull'uomo, dentro non so, a cercare il ribalto, e la costruzione in back. E lì ci va. A quel punto ma il portiere del portiere, non osate avvicinarsi al portiere di questo. Sono tanti modi per usare il power play. Quello più classico e scolastico è essere scritto di squadra, no? Qua vediamo un numero, forse un po' troppo numero per essere vero, e vediamo come anche Ci va. Un salto forza davanti allo slot che sono gli attaccanti americani. Si riparte con il power play, ma attenzione che i russi hanno una buona occasione di penalty kill. Bravo, fai bene a giocare il disco, metterlo dentro, addirittura cercava l'ingaggio, però qui Dex va a recuperare il packet, è riuscita di zona. Velocemente porta a Kessel il disco, è stata buona, si chiude la scatola difensiva, guardando proprio un rettangolo, poi c'è tutto uno studio anche sul penalty kill, proprio sembra apparentemente, per chi lo conosce, molto un po' casuale, talmente veloce, no, non è casuale, ve lo assicuro, nulla è casuale.